I residenti di quattro comuni del Kosovo abitati in maggioranza da cittadini di origine ai serba hanno votato domenica per la rimozione dei sindaci di etnia albanese dopo le elezioni comunali dello scorso anno. Boicottate dalla minoranza serba residente nella regione e votate da solo il 3,5% degli aventi diritto. Il referendum, sostenuto dall'Occidente, è un tentativo di stemperare la tensione tra il Kosovo e la vicina Serbia, mentre entrambi i paesi hanno avviato le pratiche per entrare nell'Unione Europea. Tuttavia, il principale partito serbo del Kosovo, l'Ista Serba, che ha stretti legami con Belgrado, ha chiesto di boicottare il voto di domenica probabilmente per rendere ancora più difficili i rapporti tra i due paesi. Quando i sindaci albanesi si sono insediati lo scorso anno a maggio i serbi del Kosovo si sono scontrati con le forze di sicurezza comprese le forze guidate dalla Nato. Grazie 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 Grazie